La campagna antincendio in Sicilia partirà il prossimo 15 maggio e si concluderà il 31 ottobre. Lo ha stabilito un decreto dell'assessore regionale al territorio e ambiente Elena Pagana, che ne anticipa per la prima volta a maggio l'avvio, estendendo a 5 mesi e mezzo il periodo in cui è operativa la macchina di contrasto ai roghi boschivi. È un ulteriore tassello, sottolinea il Presidente della Regione Schifani, di una programmazione che ci possa consentire di avere uomini disponibili in un periodo più ampio. La necessità legata ai cambiamenti climatici, a causa dei quali purtroppo la stagione degli incendi boschivi si allunga di anno in anno. Non vogliamo farci trovare impreparati, per cui stiamo mettendo in campo misure che servono ad avere una capacità di intervento più efficiente e coordinata di tutte le forze disponibili. Abbiamo infatti il dovere di dare sicurezza ai cittadini e alle attività agricole e produttive. In quest'ottica abbiamo già aggiudicato la gara per il noleggio di 10 elicotteri leggeri e a breve dovrebbe concludersi anche quella per i mezzi pesanti. Nel frattempo va avanti anche il progetto di control room regionale unica per l'emergenza, che mette insieme protezione civile e corpo forestale con l'utilizzo dei mezzi all'avanguardia per il monitoraggio del territorio nella logica della prevenzione. La decisione di iniziare il 15 maggio è stata presa in considerazione degli eventi incendiari di straordinaria violenza che si sono verificati lo scorso anno e all'andamento climatico che vede la Sicilia alle prese con una grave condizione di siccità. L'anno scorso, ha sottolineato l'assessore Pagana, abbiamo avviato la campagna antincendio per i primi giorni di giugno, in anticipo rispetto alle altre regioni. Quest'anno, insieme al Presidente Schifani, abbiamo programmato a partire ancora prima, con i cambiamenti climatici in atto sempre più evidenti, il concetto di stagionalità è largamente superato ed è necessario che la complessa macchina dell'antincendio boschivo regionale parta il prima possibile.